Veli madidi di pianto sulla muta sconfinata prateria, dove stanno per incanto quattro case, grandi e nude, in simmetria. Quattro cubi biancheggianti tra le brume della sera desolate e ciascun porta davanti quattro file di finestre illuminate, quattro dadi di mattone e ciascuno chiude un mondo nel suo cuore, il Natale e la passione, i misteri della morte e dell'amore. Ma di questo non s'annulla le finestre. Guarda fuori ognuna e brilla come un'anima fanciulla che s'affida al sogno, timida e tranquilla. Grazie